caroni, dalla raccolta davanti al tempo, il volo verticale. Il volo verticale di un elicottero distinguo, il fumo di un battello si spande innocuo. Profeta, eccomi, vicino ai miei bagliori. Brucio superfici senza suoni, piuttosto che patire suoni di seghe. Ricordo il crepitio di una mitraglia sotto gli archi scuri di un portone, addosso ai cani uomini il piombo dei proiettili. E le piante pesanti di corpi, ed i fiori sparsi per terra, quel grido di pianto di bimba, mentre c'erano scarpe chiodate. Ricordo la cella bassa e il sapore di aria viziata, alle volte sporche, ignobili, croci, il brusio, mentre c'erano scarpe chiodate. Sua madre, sporca di sangue, accoccolata tra luci ed ombre di ferro, e lì pensammo di bene e di male, di male, di male e di bene. E poi capimmo, pietà, che sola eri triste. Carcere ammazzano un uomo. L'arco s'apre rotondo, lampade a coppie aeree sbadigli. Avanza un uomo dal fondo. Colonne reggono l'arco, passa guardiano sbadigli. Prende il suo posto di un'ora. Colonne reggono travi, salta e cammina. Silenzio. Conta le lampade passando, pesta le colonne con forza, misura l'arco uscendo. In un carcere ammazzano un uomo. Thank you.
raccolta la mia vita mai vissuta, indaco. Non eri oltre il sipario delle nostre solitudini? Maturità non è peccato. Scioglie il nodo del mio petto, la mano che sposta da scaffali polverosi qui giù in platea e flui di antichi amori. Oggi la storia è amara. Spettri. Romanza la mia testa, quest'uomo accanto che mi sveglia. Andiamo a cena insieme? Il viso ciondolo sulla sua spalla. Poi tutti insieme a porgere gli omaggi, applausi, ma lui non chiede il mio permesso, sfacciato, ne toglie gli occhiali, deciso, bisbiglia, bella, maliardo. Odora sesso la mia grotta, sbandata, di fronte al suo bastardo sentimento, testardo, stele sacrale alla lussuria, avvinta, solo un passo dal delirio, inappellabile. È troppo intenso il battito del cuore, emozionato per dirgli smettila, tremante. Hotel Sigillo, prego, già impone allo chauffeur, aprendo la portiera al mio passaggio. Dalla raccolta Sasquatch, intorno a mezzanotte. Intorno a mezzanotte, magari un'ora prima, nelle notti di giugno, l'ombra si schiara. Tra neutri e neri, la sua evidenza appare meno netta. Bislacca, ammanta basilico e gerani, mentre io mi giro a porgerti un gelato. A prenderti la mano, tu non ricordi quante volte vizzosa tra i capelli? L'ombra mi segue. Tranquilla, lei non domanda altro. Se poi si spande in lungo e in largo sui nostri petali distratti dal vento moto specchiato al sole di chi vagheggia l'eliotropismo. Sì che non tema, venuta l'alba, d'essere solo l'ombra di un sigillo ed io non sappia verso il tramonto lasciare indietro l'ombra di me stesso. Magari sbircio
tra le finestre chiuse e immagino i segreti di chi tace. Io fui mortale, la pozza, ossia l'addio. L'addio non divora sentimenti, li esclude, li salva, dal muto servilismo al Dio padrone che strozza le frasi e i desideri di lui e di lei con altri nomi e volti a volte visti in un vetrino nel senza senso dell'accurato incolla e scolla, modifica e taglia, formatta e salva, allineati, accartocciati, frammentati, siccome nuovo fa il dolorosa custodia, da spacchettare poi nella notturna di lui, deflemmazione. Perché siamo fuggiti via da noi? Non è vigliacco chi denuda l'anima al suono del gong che intima la resa. La pozza, calma, piatta, leggero fardello per un monade marrano, attenda un altro uomo. Io sono Ignazio e come Nick, oggi mi firmo. Addio. Thank you.
raccolta io fui mortale, le onde orizzontali. Le onde orizzontali, incredibilmente immobili nelle tue coppe, e anche lei abbarbicata ad una rocca, non rotta, tremula al gusto intenso, all'odore impalpabile, al calpestio lontano del solido sconosciuto. Bizzarre, prorompenti, oltre comode fettucce, e anche lei perversa della tua cuffia, non oggi, gracchiante, oh sì, ancora, ancora, alla voce affanno lontano del solito sconosciuto, morbidamente accarezzanti in lungo la tua schiena arcuata, e anche lei discinta sul gran pistillo, non oggi, esuberante a lieve dondolio al vorticoso affondo tra le tue labbra del solito sconosciuto. Tu, Lady, signora dei tuoi tempi, trasformi in jazz la tua monotonia. Se poi mi chiami, oscura il lume sul divano, alza i capelli al cielo, abbassa a terra gli indumenti, socchiudi gli occhi, respira un sogno, dimentica di esistere. Io vengo per cambiare lo spartito. Segni l'inganno di Ignazio. Non so se quando avrei smesso il flamenco sul capitello in fumi d'antico alzando gli occhi olè al simbolo vorrò sapere se il nome ti assalirà compresso tra un tacco e un nito. Il nome ti forzerà, bagnato tra coscia e ritmo, il nome mio al simbolo. Lenta sui fianchi la gonna ruota, pavoneggiando altera, rossa e nera, il sangue la sfida. Prima in corrida, lenta sui fianchi, la fiamma è la fine, s'attarda. Il nome mio al simbolo, non voglio sapere se. Se l'attimo dopo, a braccia alzate, olè! Se a terra è ginocchiata, a capochino. Thank you.
colpa io fui mortale. Macroscopiche assoluzioni. Macroscopiche assoluzioni per chiodi infissi nella mia coscienza, padre, convenne e stirpo ad una, tra scricchiolanti cantilene e strascico avvolti in fogli fitti di poesie. Madre, nel nostro tempo di inutili menzogne. Né sia truce in questi occhi non più asprigni lo sguardo austero dei tuoi decreti, padre. Nel bagno infisso sul muro di gomma, impiastricciato dalle mie storie fascinose, dove io mi illudo in voglie e volti in veglie, madre, tra dolci inganni che non sono tradimenti. Ci sia indulgenza se non perdono per la mano che respinge i miei sorrisi, per la mano che raccoglie le mie lacrime. Io fui mortale. Tanto unisono che scioglie i tuoi silenzi in sordi affanni della mente, io vate di leggio il fato e il nulla, e sosto sugli appigli del pudore. Avviso intero, un moto a tromba d'aria, risucchio turbinoso d'apparenze terrene, mentre tu trami un ritornello cicale di voi. Ora più si spandono tra incassi attanagliati, nessuno sa fermarli, comporti frammenti di un dissennato pazzo dei sentimenti. Ma il centro è immobile. Mai vissuta, non è facile far ridere una donna triste.
oscillava l'amata in delicate armonie di tristezze e tenerezze, invasa, oltre capienza del suo pensiero, da lontananze tenebrose, resa sbilenca, sghemba, sbieca, nel quotidiano frammentare, brandellare, frantumare, filanti attese di ritorni. E sempre Mario sapeva sprigionare i suoi sorrisi. Che vale essere angeli 100 anni se un tocco di follia mi uccide il corpo e lascia anime deserte?